Amici di Marci Games, we are back again! We are here with Loco and Nico and today we are playing... Che cosa, raga? Golf! Woo! Evviva, raga, sono troppo contento. Allora, allora, questa mappa tecnicamente è una mappa che emula il Portogallo. Voi ditemi, ma perché Marci ha scelto una roba... Cosa ha di Portogallo questa mappa? No, ci sono tipo tutte le cose, c'è Madeira, c'è Castello... Allora, secondo me qua potrebbe esserci uno... Nico, cosa hai combinato? No, io ho provato... Anch'io vorrei provarlo in one side, però no. Dove sei? Non mi dico che ti sei bloccato. Ma sono fuori di nuovo! Ma il dinosaurio è ugli a sinistra... No, ci sei, Nico, ma sei qua? Io penso che... Penso che me la farò... Niente. Non riesco a fare il primo colpo. Cosa stai facendo? Hai modificato la gravità, hai fatto qualcosa che mi... No, è tutto normale, Nico. È tutto normale, Nico. Perché non riesco a muovermi? Nico, io ti giuro su quello che vuoi che è letteralmente tutto normale. Colpe i rischi. Non è vero, dai. Qual è? Scusa? Cinque colpi massimi. Ho fatto in cinque. E la cosa bella è che però non c'è tanto... Ho messo solo tipo tre di... Non ci ho fatto caso. Nope. Ma vai a... Sì! Attenzione! Per chi ne è di... Hai la... Beh dai. Mark è venuto a chiudere la porta. Vabbè, allora... Amici di Piacenza! Ci vediamo questo sabato dalle ore 12, 12 e mezza circa alle 16 in Fiera a Piacenza. Trovate tutte le informazioni qua. Io vi aspetto, raga. Se siete di Piacenza non potete mancare. Sarò con Xiao, ci sarà Marco e ci saranno tanti altri ospiti e potremo fare un mega meet and greet. Quindi non potete mancare, ragazzi. Vi mando un bacione e vi lascio il video. Ciao! Qui siamo in una stanza di un portoghese. Sarà la stanza di Cristiano Ronaldo, palese. E... Bella per Cristiano. Noi ti seguiamo. Dove cavolo è l'Olin One? Dove chi è il computer è l'Olin One? Dici? 100% tu prova. Ma non prova se non provi tu per prima. Ah, io faccio stupido e tu mi segui. Ok, l'ho fatto abbastanza bene io. Ho caduto in acqua! Io qua faccio delitto. Easy per il boss. Carghetto collo? Easy per il boss. Quanto hai fatto? Tre colpi. E anche Marci fa tre colpi! Marciarico! Vicini, vicini! No, lo fa per forza. Qua è impossibile sbagliare. Stai zitto gufo! Zio, era impossibile sbagliare. Zio, dai, zio. Zitto gufo! Zio, per favore. Zio, per favore. Ok. Qua non si può andare tipo dritti. Ma non ci sono gli Olin One. Ma anche secondo me non ci sono gli Olin One, eh? Non puoi andare di qua, scherzavo. Perché non puoi? Eh, cioè, non ti fa andare. Davvero? Tu provoci. Ma, eh... Può andare, ma non... È andato? È un castello. Questa è la portoghese Ok All in four All in four Questo è il castello di Cristiano Ronaldo Sì, questo qui è quello di Cristiano Nico, se vuoi provo a colpirti No, lascia stare, guarda Non ti hai fatto in quattro o in tre Anche io fall perché ho sbagliato colpo Che sono a top fault Qui secondo me si può fare, raga Qui, raga, si può palesemente fare Cosa mi ha... Ma perché c'è una cosa che ti fa? Io voglio provarci, raga Ma Nico dove è andato? Nico è andato, io no Ah ma la... aspetta, la buca era di lì Perché mi hai rotto il cuore? No, non ce l'ho fatta Pucca mi si La sai, un bicchiere Gli hai fatto fa... Aaaaaaah Perché? Se però venissi fuori Eh no, mi spiace E qui come faccio? E tutti i pezzi fra le mani Devo tenere Porca di quella puzzola Dai, in cinque, easy Va bene Va bene Va bene Va bene in cinque Va bene L'importante è non perdere terreno E voi dovete lasciare tanti mi piace, raga Perché insomma L'avete già capito Allora Io penso che farò una roba di questo tipo Vado leggermente più storto Troppo avanti Troppo avanti Che posso fare? Non l'ho fatto Parca pupazza Marco? Eh, raga? Ma chi ha detto Marco? Ma dove sono finito? Ma raga, ma dove sono? Marci, sei fermo lì No, ma ero finito di un'altra mappa io Eh sì, succede anche a Loco ogni tanto Eh, tante volte succede Un ragazzo sperduto Ma qua Ma raga, ma Ma che Marci, ma troppo Dove sei andato? Ma raga Ma dove sono finito? E' finito No, raga, è finito Finito Eh, si era bloccato No, no, non dia Cusci C'era bui fa Raga, devo recuperare Devo per forza recuperare L'importante L'importante è crederci Fino in fondo E che io questo ho fatto? Ok, facciamo così No Cinque è impossibile Che sbatti Zio Perica Non è impossibile Di cinque fare sta cosa, Marcello Ma dove cacchio? Sono finito Mi ha dato un altro colpo Non cadere, non cadere Ma perché cadi? E' letteralmente finita per me Perché cadi? Io ne lascio Ma caduto ancora? Io ragazzi Ho potentato una roba Perché tanto era finita per me Quindi Colpi esauriti Mi dissocio Colpi esauriti Colpi esauriti Tutti colpi esauriti? Abbiamo fatto letteralmente Tutti colpi esauriti Mi state dicendo? Sì, Marcello Abbiamo fatto tutti colpi esauriti Questa mappa Non mi sta piacendo È il Portogallo Io veramente amo Cristiano Ronaldo Goat Tutto quello che vuoi Ma questa mappa Non mi sta piacendo Non mi sta letteralmente Ma non sa cosa è del Goat Ah, lo sai? Ah, ok No, perché Loco Sicuramente non lo sa Cosa vuol dire A seconda non lo so Io voglio tenterò una cosa Ma sai che sai? Più Eh sì, infatti No, infatti hai ragione No, però lui è inteso come capra Sì, esatto Boomer Boomer? Cosa? L'ho fatto, raga Non ci credo L'ho fatto davvero Ma che c'è il pari in sebe A cinque colpi Me lo spieghi, Marcello? Eh, questa mappa qui Era così Io l'ho fatto in quattro Eagle Che clown pagliaccio Questo è difficile da qui, raga È più difficilissimo Che colpi sei, Locolokis? Quattro Oh no Nicolabie cinque Uuuuh Locolokis E attenzione in trenico Tu come l'hai fatto a farlo in trenico? Eh, ho volato Anch'io ho fatto tipo Un saltato un po' tutto Ho saltato Sì, anch'io Allora, da qui Come possiamo saltare No, qua non si può saltare, mi sa Sì, ma nel tu Oddio Mamma mia Ma no Mi ha fatto rispondere L'ho fatto Dai, era una giocata divina Tipo, godlike Ma stai zitto Con te la chi va Ok, buono Ok Quindi qua devo fare tutto Eh, io non riesco a farla questa Locolokis Se sei uomo La fai in uno E ci ho provato, Locolokis Non ce l'ho fatta Sono storto Ok, in cinque Va bene, va bene, va bene In cinque va bene Loco, da qui non può sbagliarlo Dai, come on, Locolokis Devi stare zitto Loco, come fai a sbagliarla? Stai zitto Dai, cinque, otto, cinque Raga, io vi sto raggiungendo tutto ciò E questo è quello che mi interessa Però qui Abbiamo qualcosa di interessante Che secondo me Non so se si può fare questa cosa Io dico no Perché qui basta che comunque vai di lì Attenzione che spawnano i Pokémon Lì dove c'è l'arba alta Porca miseria, raga Era un po' più forte da fare Hai fatto la stessa cosa, Nico? Sì Oh, c'è uno Snivy Ok No, sono trattato indietro Ah, posi una palla in testa No, no, era un Voltrob E' uno Snorlax Io sono trattato letteralmente indietro Oh, ma mia che giocata Eh, io la faccio in cinque, raga No, anzi, io ho perso Porca miseria Io cosa, Nico? Io cosa? Il quattro Otto Karma Il karma per aver detto che vi starò aggiungendo Giusto così, ragazzi È giusto così E io lo ammetto Eh, ho sbagliato Non bisogna parlare in anticipo rispetto agli altri È giusto che io qua abbia perso È giusto Il chill Bello questo segnietto Lo copierò No, mannaggia No, potevo fallo Non l'ho fatta Ecco, bubazza Eh, ok Ecco, Aisi Al centro Vado io, vado io Che sono davanti a te Dico no Ah Dai che marci Ah È la vita Parra Quattro È la vita L'importante è rimanere nel pa Ok Il pa è importante Ok Qui Ma è facile Vai dritto Sì, ma non so se si può fare quattro In realtà sì Ho fatto quattro Previto di far quattro Se no non vivi La frase è che Capperignoli Dai Che sfortunica All in tre Birdy Non fare quattro qua, Nico Perché io sono uscito col quattro Io ho fatto quattro Oppela Ma questa buca perché è un po' Un po' Un po' spiattellata Un po' Nel chilling, raga Calma Siamo solo a nuova di differenza Calma Calma Si può far tutto alla fine, raga La fine Ok Qui come si può fare Dai Ma l'avevo passato Ma porca miseria All in tre Home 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 in tre Non capo pazza Niente Mi scappa la pipì Fermo, fermo, fermo Fermo, fermo Fermo, fermo Fermo, fermo Fermo, fermo Fermo, fermo In quattro Cioè Era fatta in tre Era fatta in tre, raga Quasi in due Era fatta Da qui puoi farla, Nico Non devi far quattro Perché quattro Lo becchi il ferro Ma mi scappa la pipì Ma? Cosa ha colpito? Ma cosa ha colpito? Colpia saurici Ma sono in bu- Non l'avresti fatta Meno male che non l'hai fatta Perché se non era brutta La situazione Dai qui c'è palesemente All in one Uuuu C'è il granchio, raga Il granchio in genere È all in one, no? Ma quando mai? Io non mi fido più di queste cose Devo far pipì Eh beh, far pipì E scusa Adesso aspetto Sei bu Non ce la faccio No, ti ho beccato, Nico Penso che fosse loco Ma porca Di quella Pupazza, porca No, Nico, no Nel chill Ma perché esce la mia palla? E Nico Non l'hai messa dentro Bene a quanto pare Beardy 3 Beardy 3 No, no Non è rientrato Non è rientrato Eh, ho detto sono fuori Va bene, raga Ok, questa qui Quella è quella giusta? Entra tutte Sì, ma quella giusta È quella bianca Ma tutto Va in tutto Ma che non sono entrato? Ma cosa è successo? Ok No, era in due, raga Era fatta in due In tre No, in quattro In tre Va bene Recuperate uno loco E si inizia Eh, sta banana Sta banana Sta banana Sta banana Mi sento i bagni, Nico No Ok Ah, mannaggia Dai, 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 Nico Dai, dai, dai Come on Come on In tre Come me Va bene, raga Si sta recuperando A nove di differenza Ne mancano cinquattro Va bene, va bene Io non parlo A ogni volta che parlo Dobbiamo trovare Le scamotage, raga Dove? Secondo me Se faccio così No, no, dai Io non ero entrato Perché sono in un Ma dove sono Dove sono andato io? Sei tornato? Siamo tornati Grazie, Marci Calma Anch'io tre Però potevo farla in due Se non c'eri tu Mannaggia te E cosa è successo, Nico? Ti ho salvato letteralmente il game Ma non lo vero mai Ti ho salvato il game, eh Perché era in tre Te l'intera hai fatta Invece dovevi farla in quattro Io l'avrei fatta in due Ti avrei recuperato da due Finita È finita, raga È finita No, no, è finita Allora, mettiamo il portale rosso È finita È giallo, è giallo quello È giallo Oh mio Dio questa, raga Sì, è il P Oh mio Di questo è difficilissimo, raga Ma perché sono tornato giù? Dove sono giunto? Mi avete toccato, raga Sì, sono dentro Ma Marcello Eh sì, non è colpa mia Non possiamo stare in due su Eh aspetta Raga, dobbiamo entrare nel vulcano del Manuel O Porca puzza, raga Ho un try Ho letteralmente un try È meno di uno, sto coso Io mi sa che faccio Oh mio Dio L'hai fatto? No, l'avrei fatto Non ci credo Quasi canestro Quasi canestro Leggermente di meno Porca, mi fa bene Nico ha riaperto Nico ha riaperto tutto Ma cosa ho riaperto? Che sono 20.000 colpi sotto Eh, 7 Dai, dai Posso farcela Adesso parlo Adesso parlo E come? Sì, qua c'è l'unico angolo È quello Effettivamente Ha vinto Loco Bravo Zitto Nico Che si è davanti a me In mezzo alle scatole Ma che ho colpito? Ma guardate No, guarda Nico Dove è arrivato? Quando arriverà qua Lo butterò giù Eagle In due Eagle in due È finita Attenzione Possiamo arrivare solo pari No No, neanche Ha vinto No, se Nico folly one Come faccio? Come faccio? Come si è a folly one Loco? Nico folly one Non l'ho fatto A posto Dai, per io non c'ho la bocca Ho vinto Ho vinto Ho vinto Sì Sì Però voglio giocare Mala legit Voglio finire in bellezza Ok Vittoria meritatissima Te lo dice da solo Perché devi dirmelo Tipo gli altri No Dai, ma non può cadere così È caduto È caduto Eh, io ho perso Ci sta Par GG Loco Bella vittoria Bella vittoria Meritato Ciao a tutti